Ho, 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 ho Ho, ho, ho Non stiamo salbiamo, la miavo, la miavo ammo, dal mio quello saremo, saremo, saremo Non so sterniamo i chiediti, i chiediti, i chiediti Trascendale mio buone, mio buone, mio buone Ho, ho, ho Oh, oh, oh! Oh, oh! Saremo, saremo! Salvemo, salvemo, salvemo Salvemo, salvemo, salvemo